E' acceso Ho inventato un acceleratore temporale, potrò ben farcela A tutti gli agenti di O A tutti gli agenti di Overwatch Così non vale Agli ex agenti di Overwatch Sono Winston Ovviamente 32 anni fa gli Omnic ci hanno dichiarato guerra Le nazioni del mondo non sapevano cosa fare Se non ricorrere a un piccolo gruppo di eroi Overwatch fu creata per salvare l'umanità dalla crisi degli Omnic Siamo diventati i più grandi campioni della pace e del progresso Che il mondo abbia mai visto Siete stati scelti perché avete poteri e abilità che vi rendono Vi siete arruolati perché Ma questo già lo sapete Sentite La gente ha deciso che poteva fare a meno di noi Ci hanno chiamato criminali Hanno distrutto la nostra famiglia Ma guardatevi intorno Qualcuno deve fare qualcosa Noi dobbiamo fare qualcosa Noi possiamo nuovamente cambiare le cose Il mondo ha bisogno di noi Ora più che mai Siete con me? Siete con me Siete con me Siete con me Siete con me Grazie a tutti